Appena terminata Cagliari-Parma, beffa atroce per il Cagliari di Rolando Maran, partita finita 2-2 con il pareggio dei gialloblu firmato dal danese Cornelius proprio al 94esimo, quando tutto sembrava pronto per il ritorno alla vittoria del Cagliari, soprattutto il ritorno alla vittoria alla Sardegna Arena per i rossoblù, che hanno disputato una bella gara, insomma è stata una gara divertente in assoluto, un risultato che penalizza il Cagliari, che però nel secondo tempo non è riuscito a chiudere il match. Un rigore sbagliato da João Pedro un minuto prima del gol di Simeone. A fianco a me Roberto Pinna. Roberto, dove ha sbagliato il Cagliari nel non chiudere la partita? Diciamo che il Cagliari a livello di carattere nelle ultime gare in casa non è stato né fortunatissimo, forse non è stato bravo a chiudere prima le partite, perché con la Lazio si è fatto rimontare all'ultimo e oggi oggettivamente ai punti questa era una partita che doveva vincere, perché ha avuto più occasioni. Va detto che il Parma ha fatto la sua partita, non ha rubato niente, però il Cagliari avrebbe meritato di più. Succede così, si è sbloccato Simeone dopo 5 partite a secco. Maran sicuramente ha ricevuto anche dei segnali positivi da questa partita, perché la squadra ha ritrovato un gioco, ha confermato il gioco diciamo di Milano, però manca sempre la vittoria che non arriva, un punto che sulla classifica accontenta entrambi in ottica salvezza, non accontenta nessuno in ottica rincorsa verso l'Europa. Sicuramente bisognerà tornare il prima possibile alla vittoria. Il mercato è finito ieri, lo ricordavamo, ha parlato a Cagliari Gaston Pereiro e Paloschi non ha esordito, l'uruguaiano arrivato dal PSV Eindhoven, invece qualche minuto, un quarto d'ora circa, anzi 10 minuti per Alberto Paloschi. Come si è mosso secondo te? Diciamo che Paloschi l'ha detto anche Maran, è l'alter ego di Simeone in questa squadra. C'era un po' di curiosità per vedere Pereiro, forse negli ultimissimi minuti Maran poteva giocarla, però lo sappiamo, Maran è uno che non stravolge la squadra cercando il risultato, lui cerca prima di tutto l'equilibrio, se deve vincere una partita ci prova a raggiungerla appunto con il suo equilibrio, con il suo modulo, senza stravolgere le carte in gioco. Paloschi sì, ha fatto un po' di lavoro sporco, ha avuto anche forse un'occasione servito da João, però era in fuorigioco, e in un'altra invece è uscito bene Colombi. Ci sarà tempo per vederlo all'opera, però sicuramente diciamo, è l'alternativa in più che mancava al Cagliari per sostituire Simeone. João, croce e delizia di questo Cagliari, ennesimo gol dovuto alla Sardegna Arena, ma anche il rigore sbagliato tirato fuori. Comunque il Cagliari che pareggia, diciamo 2-2 contro il Parma, e si proietta alla prossima sfida contro il Genoa a Marassi. Mancherà Cigarini, che ha ammonito, era diffidato, è stato ammonito, quindi non ci sarà chance per Oliva. Chissà insomma cosa farà poi Maran anche a livello di modulo.